C'è da morire di sete, specialmente in Sicilia. In vasi semivuoti e precipitazione scarsa, ma intanto nelle condotte dell'isola si continua a disperdere oltre il 50% dell'acqua immessa. Il riutilizzo dei reflui per l'agricoltura è quasi un miraggio nel mezzogiorno. Rete idrica fatiscente, invasi insufficienti e inadeguati, irrigazione a scartimento ridotto. E questa è la drammatica situazione che rappresenta lo stato dell'arte riguardante la gestione delle risorse idriche nel loro insieme. Nella Sicilia, in cui è stato dichiarato lo stato di calamità eccezionale per la siccità. Una calamità che però, a guardare bene i numeri, è innanzitutto infrastrutturale. Le perdite idriche regionali, secondo l'Istat, in Sicilia raggiungono il 52,5% e che le misure di razionamento dell'erogazione dell'acqua hanno coinvolto il 16% dei residenti delle città capoluogo. In sostanza l'acqua c'è, ma le infrastrutture non ci sono. La maglia nera dell'isola spetta a Ragusa, in cui la dispersione è pari al 63%, seguita da Siracusa 60%, non virtuose le reti idriche delle due principali città dell'isola, cioè a dire Palermo e Catania, un po' meglio la provincia di Trapani. Una condizione che sta danneggiando agricoltori e allevatori già gravati dalle conseguenze dei fenomeni atmosferici anomali che hanno colpito l'isola per tutto il 2023. È il momento di intervenire, senza se e senza ma. Una fotografia devastante. E a Mazara come stiamo? Male, anzi malissimo. C'è una rete idrica sempre più vetusta che richiede sempre interventi d'urgenza e tampone. Nel frattempo migliaia di cittadini si trovano senza acqua diversi giorni della settimana e costretti a chiamare autobotte, sia comunali che poi quelle private, cioè a dire quelle a pagamento, oltre il danno quindi anche la beffa. Spesso in questi anni si sono registrati guasti ripetuti in vari punti della rete idrica cittadina, per non parlare appunto delle numerose perdite d'acqua. Interventi ripetuti ma senza soluzione definitiva. La causa del problema va ricercata nella mancata manutenzione ordinaria in questi ultimi decenni della rete idrica cittadina, che risulta ancora fatiscente e dove si registrano diverse perdite. Pensiamo a quanta acqua quindi sprecata. Bisogna subito correre ai ripari. Lo chiediamo alla neo eletta amministrazione comunale. Ma c'è un caso ben descritto dal commediografo siciliano Beniamino Ioppolo, in cui dice che l'acqua che si diverte a far morire di sete.